Mi piacerebbe moltissimo ritornare e giocare Però se tutti dobbiamo impaurirci per un virus Le mascherine non ci sono da 15 giorni La cosa particolare di questa malattia è che dura molto Qualsiasi individuo può essere a rischio di infezione Forse quella è la cosa più brutta La spiace è che questa gente spesso può morire da sola Fatta antica Facciamo una sepoltura ogni mezz'ora Siamo stati alertati per un problema respiratorio Di una polmonite bilaterale confermata da Registra Facciamo un impegno commovente Io ho visto qualcuno piangere ma lamentarsi non ho mai visto nessuno All'ombra di vivere è qualcosa che vedi solo nei film E tu puoi fare ben poco La solidarità degli italiani mi ha stata una solidarità esemplare Perché a me non piace stare sotto terra Il futuro non esiste ma sappiamo che succederà domani Il futuro ha sempre qualche cosa di sorprendente da regalare Oggi andiamo se ti rendono e non perdere E di grazie per tutto quello che hai dato a Registra La rain dance Tengo sostretti i momenti di felicità Vive il tuo presente, la vita è un regalo E resiste per superare l'ostacolo Da Genova si radia una nuova luce sull'Italia Dobbiamo e possiamo aver fiducia nell'Italia Vai a casa, vai a casa! A casa, vai a casa, vai a casa, vai a casa Help is on the way Che la farfalla gialla voli sempre sopra i fili spinati A casa, vai a casa! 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 A casa, vai a casa!